Dimenticanza Troppo in salita E allora torna là Da dove è venuta Si appiattisce in un angolo Finalmente muta Resto solo io E il silenzio confuso Di chi come me Si è donato a un intruso Che gli ha rubato ogni cosa E mai la mia mente riposa Si capisce dal mio sguardo assente Che io sto affogando in questo fiume In questo mare Di operosa gente Grazie Grazie